Spirito Santo. Amen. La grazia e la pace di Dio nostro Padre e del Signore nostro Gesù Cristo, la comunione e l'amore dello Spirito Santo siano con tutti voi. E con il tuo Spirito. Siamo qui raccolti per celebrare la solennità. La Chiesa mette insieme Pietro e Paolo, ma noi qui in questa cappella vogliamo celebrare le meraviglie che il Signore ha compiuto nell'Apostolo Paolo. Siamo riuniti insieme con il Sindaco e l'amministrazione per celebrare le lodi a Dio per quello che ha compiuto nell'Apostolo Paolo. Paolo ha incontrato Cristo, la sua vita è cambiata. E anche per noi, se non incontriamo Cristo personalmente, la nostra vita non cambia. Rimane sempre così, andare avanti alla buona, ma senza alcuno spirito interiore che permette di fare delle scelte consapevoli e delle scelte coraggiose. Certamente questa è opera dello Spirito Santo, è opera di Cristo che ha disarcionato Paolo sulla via di Damasco e ha cambiato la storia. Di questo Paolo ne è stato sempre riconoscente, pieno di gratitudine. Prima di iniziare la nostra celebrazione, in cui ricordiamo nella preghiera la nostra sorella Melina, imponiamo il perdono per i nostri peccati. Confesso a Dio di potermi e fratelli e sorelle, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la Beata sempre Vergine Maria, gli angeli e i santi e voi fratelli e sorelle, di pregare
Signore Dio nostro, nella predicazione dei santi apostoli Pietro e Paolo hai dato alla Chiesa le primizie della fede cristiana. Per loro intercessioni vieni in nostro aiuto e guidaci nel cammino della salvezza eterna. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dagli Atti degli Apostoli. In quel tempo il re Erode cominciò a perseguitare alcuni membri della Chiesa. Fece uccidere di spada Giacomo, fratello di Giovanni. Vedendo che ciò era gradito ai giudei, fece arrestare anche Pietro. Erano quelli i giorni degli azimi. Lo fece catturare e lo portò in carcere, consegnandolo in custodia a 4 picchetti di 4 soldati ciascuno, col proposito di farlo comparire davanti al popolo dopo la Pasqua. Mentre Pietro dunque era tenuto in carcere, dalla chiesa saliva incessantemente a Dio una preghiera per lui. In quella notte, quando Erode stava per farlo comparire davanti al popolo, Pietro, piantonato da 2 soldati e legato con 2 catene, stava dormendo, mentre davanti alle porte le sentinelle custodivano il carcere. Ed ecco, gli si presentò un angelo del Signore e una luce sfolgorò nella cella. Egli toccò il fianco di Pietro, lo destò e disse: alzati in fretta, e le catene gli caddero dalle mani. L'angelo gli disse: mettiti la cintura e legati i sandali, e così fece. L'angelo disse: metti il mantello e seguimi. Pietro uscì e prese a seguirlo, ma non si rendeva conto che era realtà ciò che stava succedendo per opera dell'angelo. Credeva invece di avere una visione. Essi oltrepassarono il primo posto di guardia e il secondo e arrivarono alla porta di ferro che conduce in città. La porta si aprì davanti a sé, davanti a loro. Uscirono, percorsero una strada e a un tratto l'angelo si allontanò da lui. Pietro allora, rientrato in sé, disse: ora so veramente che il Signore ha mandato il suo angelo e mi ha strappato dalla mano di Erode e da tutto ciò che il popolo dei Giudei si attendeva. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Il Signore mi ha liberato da ogni paura. Il Signore mi ha liberato da ogni paura. Benedirò il Signore in ogni tempo, sulla mia bocca sempre la sua lode. Io mi glorio nel Signore, i poveri ascoltino e si rallegrino. Il Signore mi ha liberato da ogni paura. Magnificate con me il Signore, esaltiamo insieme il suo nome. Ho cercato il Signore, mi ha risposto e da ogni paura mi ha liberato. Il Signore mi ha liberato da ogni paura. Guardate a Lui e sarete raggianti, i vostri volti non dovranno arrossire. Questo povero grida e il Signore lo ascolta, lo salva da tutte le sue angosce. Il Signore mi ha liberato da ogni paura. L'angelo del Signore si accampa attorno a quelli che lo temono e li libera. Gustate e vedete come è buono il Signore, beato l'uomo che in lui si rifugia. Il Signore mi ha liberato da ogni paura. Dalla seconda lettera di San Paolo Apostolo a Timoteo. Figlio mio, io sto già per essere versato in offerta ed è giunto il momento che io lasci questa vita. Ho combattuto la buona battaglia, ho terminato la corsa, ho conservato la fede. Ora mi resta soltanto la corona di giustizia
notizia che il Signore, il giudice giusto, mi consegnerà in quel giorno, non solo a me, ma anche a tutti coloro che hanno atteso con amore la sua manifestazione. Il Signore però mi è stato vicino e mi ha dato forza perché io potessi portare a compimento l'annuncio del Vangelo e tutte le genti lo ascoltassero. E così fui liberato dalla bocca del leone. Il Signore mi libererà da ogni male e mi porterà in salvo nei cieli, nel suo regno. A Lui la gloria nei secoli dei secoli. Amen. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Matteo. Gloria a te, Signore. In quel tempo Gesù, giunto nella regione di Cesarea di Filippo, domandò ai suoi discepoli: la gente chi dice che sia il figlio dell'uomo? Risposero: alcuni dicono Giovanni il Battista, altri Elia, altri Geremia o qualcuno dei profeti. Disse loro: ma voi chi dite che io sia? Rispose Simon Pietro: tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. E Gesù gli disse: beato sei tu, Simone, figlio di Giona, perché né carne né sangue te lo hanno rivelato, ma il Padre mio che è nei cieli. E io dico a te: tu sei Pietro, e su questa pietra edificherò la mia chiesa, e le potenze degli inferi non prevarranno su di essa. A te darò le chiavi del regno dei cieli. Tutto ciò che legherai sulla terra sarà legato nei cieli, e tutto ciò che scioglierai sulla terra sarà sciolto nei cieli. Parola del Signore. Gloria a Dio, Cristo. Gesù domanda ai suoi apostoli: la gente chi dice che io sia? Simon Pietro risponde: tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. E Gesù: beato sei tu, Simone, figlio di Giona, perché né la carne né il sangue te lo hanno rivelato, ma il Padre mio che è nei cieli. Dio chiama tutto e tutti gli esseri viventi hanno ricevuto una chiamata, se no altrimenti non esisterebbero. Gli alberi, i fiori sono stati chiamati da Dio e i fiori hanno risposto: eccomi. Questa è
risposta delle creature è una risposta che a noi figli di Dio è un invito ancora più pressante a Dio che chiamandoci e noi rispondiamo ecco. Cristo Gesù ha chiamato Paolo quando ancora era persecutore dei cristiani sulla via di Damasco. Paolo lì per lì, di fronte a questa chiamata, a questo fenomeno, perché poi rimase accecato, non è che capì un granché, però poi chiese: Signore, cosa devo fare? E la voce gli dice: vai a Damasco, lì troverai un certo Anania, ti dirà lui quello che devi fare. E con questa disponibilità di Paolo, Cristo cambiò la vita di Paolo da persecutore a perseguitato. Per il resto della sua vita Paolo fu perseguitato. Ma Paolo sentiva dentro di sé una forza, una potenza enorme, perché Paolo, essendo anche un apostolo carismatico, sapeva che lo Spirito Santo animava la sua vita, animava le comunità che lui fondava, e in questa maniera Paolo è stato definito il dottore delle genti, colui che ha annunciato il Vangelo, ma facendo migliaia di chilometri. Non è che ci avesse l'elicottero oppure c'erano i pullman, a piedi, ma Paolo lo ha fatto per amore e con amore. Paolo l'ha fatto anche per fede. Paolo ha creduto e ha invitato a credere fermamente che Cristo è davvero quella forza che permette alla creatura umana, anche se è stata offesa, di poter perdonare. Senza Cristo non si perdona. Si rimane dentro con quel tormento per tutta la vita e non c'è niente che ci libera da questo tormento, perché quel rancore che uno porta dentro, se non interviene la misericordia di Dio, quel tormento non si toglie. E questo Paolo in tutte le sue lettere non fa altro che ripeterlo, di che annunciarlo, per cui pur avendo sofferto tanto, Paolo ha ricevuto la corona della giustizia. La giustizia non è come intendiamo noi, come invece si intende nella scrittura. Noi intendiamo la giustizia fatta con tanti limiti, con tante fragilità, con la caratteristica della natura umana che è fragile, debole. Ma la giustizia di cui parla Paolo è la corona della misericordia. Paolo sa che Cristo gli ha usato misericordia. Se noi non ci rendiamo conto che ognuno di noi è stato misericordiato da Dio, non riesce a capire che cos'è la misericordia, che cosa sia il perdono. Prima è necessario che io mi lasci amare da Dio e poi riesco ad amare. Se io non mi rendo conto quanto Dio mi ama, io non posso amare nessuno, se non egoisticamente. Ma l'amore vero è quello di Dio.
nostri cuori dalla grettezza, dalla incapacità di poter amare veramente. In piedi eleviamo la nostra preghiera. Perché le nostre intenzioni, anche quelle che rimangono in fondo al nostro cuore, possano essere ascoltate ed esaudite. Preghiamo insieme e diciamo: accresci, Signore, la nostra fede. Accresci, Signore, la nostra fede. Tu che hai chiamato l'umile pescatore di Galilea e ne hai fatto la pietra su cui è fondata la fede della Chiesa, concedi al popolo cristiano la docilità alla tua parola e alla tua volontà. Preghiamo. Accresci, Signore, la nostra fede. Tu che hai scelto l'Apostolo Paolo per annunziare ai popoli il mistero della salvezza, manda ancora uomini secondo il tuo cuore, che facciano risplendere la luce del Vangelo ai pagani del nostro tempo. Preghiamo. Accresci, Signore, la nostra fede. Tu che chiedi un amore più grande a coloro che chiami a seguirti da vicino, assisti il nostro Papa Leone a tutti i pastori della Chiesa, perché servano con totale dedizione il popolo affidato alla loro cura. Preghiamo. Accresci, Signore, la nostra fede. Tu che rendi partecipi della tua beata passione tutti coloro che hai incorporato a te mediante il battesimo, accetta come offerta pura la sofferenza di tanti nostri fratelli perseguitati a causa del Vangelo. Preghiamo. Accresci, Signore, la nostra fede. Tu che guardi con amore ogni uomo e lo previeni con la tua grazia, donaci la gioia di seguirti e di fare della nostra vita una continua donazione e un sacrificio di lode. Preghiamo. Accresci, Signore, la nostra fede. Ascolta ed esaudisci, o Signore, le preghiere che ti abbiamo rivolto, e te lo chiediamo per Cristo nostro Signore. Amen.
ci dai la gioia di celebrare i tuoi santi apostoli, Pietro che per primo confessò la fede nel Cristo, Paolo che illuminò le profondità del mistero, il pescatore di Galilea che costruì la sua Chiesa dalle origini con i giusti di Israele, e il maestro e dottore che annunciò la salvezza a tutte le genti. In modi diversi hanno radunato l'unica famiglia di Cristo e associati nella venerazione del popolo cristiano condividono la stessa corona di gloria, e noi insieme agli angeli e ai santi cantiamo senza fine l'inno della tua gloria. Ricordati, o Signore, dei tuoi fedeli. Ricordati di tutti coloro che sono qui riuniti, dei quali conosci la fede e la devozione, per loro ti offriamo e anch'essi ti offrono questo sacrificio di lode e innalzano la preghiera a te, Dio eterno, vivo e vero, per ottenere a sé e ai loro cari redenzione, sicurezza di vita e salute. In comunione con tutta la Chiesa, ricordiamo e preghiamo anzitutto la gloriosa e sempre Vergine Maria, Madre del nostro Dio e Signore Gesù Cristo, San Giuseppe suo sposo, i tuoi santi apostoli e martiri, Pietro, Paolo, Andrea, Giacomo, Giovanni, Tommaso, Giacomo, Filippo, Bartolomeo, Matteo, Simone Taddeo, Lino, Cleo, Clemente, Sisto, Cornelio e Cipriano, Lorenzo, Crisoforo, Giovanni e Paolo, Cosma e Damiano e tutti i tuoi santi, per i loro meriti e le loro preghiere, donaci sempre aiuto e protezione. Santifico, Dio, questa offerta con la potenza della tua benedizione e degna di accettarla al nostro favore in spirituale sacrificio, perché diventi per noi il corpo e il sangue del tuo amatissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo. La vigilia della sua passione egli prese il pane nelle sue mani sante e venerabili, e alzando gli occhi al cielo, a
te, Dio Padre suo onnipotente, rese grazie con la preghiera di benedizione. Lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese nelle sue mani santi e venerabili questo glorioso calice, di nuovo rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunciamo la morte del Signore, proclamiamo la tua resurrezione nella terra della tua volontà. In questo sacrificio, Padre, noi tuoi ministri e il tuo popolo santo, celebriamo il memoriale della beata passione, della gloriosa ascensione al cielo del Cristo, tuo Figlio e nostro Signore, e offriamo alla tua maestà divina, tra i doni che ci hai dato, la vittima pura, santa e immacolata, pane santo della vita eterna e calice dell'eterna salvezza. Volgi sulla nostra offerta il tuo sguardo sereno e benigno, come hai voluto accettare i doni di Abele il giusto, il sacrificio di Abramo, nostro padre nella fede, e l'orazione pure e santa di Melchisedec, tuo sommo sacerdote. Ti supplichiamo, Dio Onnipotente, fa che questa offerta per le mani del tuo angelo santo sia portata sull'altare del cielo, davanti alla tua maestà divina, perché su tutti noi che partecipiamo di questo altare, comunicando al santo mistero del corpo e sangue del tuo Figlio, salga a te ogni grazia e benedizione del cielo. Ricordati, o Signore, della nostra sorella Melina, che ci ha preceduto con il segno della fede ed ora dorme il sonno della pace. Dona a lei, o Signore, a tutti quelli che riposano in Cristo, la beatitudine e la luce e la pace. Anche a noi, come ministri peccatori, ma fiduciosi nella tua infinita misericordia, concedi, o Signore, di aver parte alla comunità dei tuoi santi apostoli e martiri, Giovanni, Stefano, Maria, Barnaba, Ignazio, Alessandro, Marcellino, Pietro, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia e Barbara, e tutti i tuoi santi, ammettici a godere della sorte beata, non per i nostri meriti, ma per la ricchezza del tuo perdono, per Cristo nostro Signore, tuo Dio, doni al mondo ogni bene. Per Cristo, con Cristo ed in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Preghiamo tutti insieme nello Spirito e con le parole di Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, permetti a noi
mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni paura. Nell'attesa che si compia la beata speranza e ritorni il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, ti do la mia pace, non guardare i nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa. Donale unità e pace, secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Scambiamoci un segno di pace. Agnello di Dio. perseveranti nello spezzare il pane, nell'insegnamento degli apostoli, per formare satti nel tuo amore, un cuore solo e un'anima sola. Per Cristo nostro Signore. Amen. Ci disponiamo per le benedizioni che diamo tramite il cammino in strada, ci disponiamo